Figri! Venite ovunque sia la te e anche altrove! Vorrei tanto sapere che fino allo fatto quei figri abbiamo cercato ovunque e dovunque senza contare anche laggiù. E neanche la penombra di un albero con le strisce niente. Forse sto calzettando malamente qui e là, al contrario, sotto sopra. Forse devo trovare qualche indicio dei miei familiari e dei loghi che frequentano di frequente.